Oh, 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 forza ragazzi, noi ci crediamo! oooo oh ooo, oooo oooo parta ragazzi noi c' artsy grendiamo ooo, oooo parta ragazzi noi c' germiamo oooo hop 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 ho Nowi vogliamo vice E Noi vogliamo vincere! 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 Oh, forse a rivedere! Forse! Noi! Noi! Forse a rivedere! Noi! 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 Accompagnamoli all'auditoria! Noi! Vogliamo! Vogliamo! Forse! Noi! Vogliamo! Vincere! Forse! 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 VITORIA! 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 Noi vogliamo questa vittoria! Oh tutti, oh tutti, oh! Facciamo la libertà!